Storielle d'auto. Solitudine. L'esasperazione nevrastenica del furibondo scatenamento del traffico intorno, quella rabbiosa macina, catastrofico incombere di selvaggi, camion, bestioni stritolatori, alle spalle incalzati da feroci occhiai ammiccati, e via, basta con questo inferno, alla periferia, alla campagna, all'aria pura, al silenzio. Non basta, centinaia, migliaia di chilometri ancora imperversano le belve. Via, ai limiti del mondo abitato, oltre la campagna, più avanti ancora. Sì, nel deserto di sabbia, piatto, incontaminato, dove dall'epoca della creazione non è mai passata anima viva. Liberazione. A perdita d'occhio non vedere neanche un topino delle piramidi. Non c'è più bisogno, grazie a Dio, dello specchio retrovisore. Finalmente lui o lei si ferma. Che solitudine, che pace. Con un sospiro di indicibile sollievo apre la portiera per discendere. Un ciclista che procede nello stesso senso va a sbatterci contro malamente.